Andrea che stai facendo sull'albero? Non lo so A raccogliere le olive A raccogliere le olive? Dai, è vero, aspetta, ti trovo una Scusate raga, ma dov'è che siamo? Raga, le Parcha La Pascania Ah La Pascania che non è nostra Wow Violazione della proprietà Sostolviamo che non è nostra E la privaci Dopo che cos... Prima, anzi Che cosa abbiamo fatto? Sto trabendo di droga No, puggia di volantini per la campagna elettorale Del papagia Cioè, una giornata all'insegna di... Abbiamo andato a cercare l'oppio, guarda, tipo a paveri. Guarda che bella fa spalla. Andiamo a rubare i fichi? Sei scema. E guarda. Andiamo.